se mai. Nel settembre del 1943, mentre il giovane soldato Guglielmo Chianese si trovava a casa in licenza di convalescenza, venne a sapere che a Napoli la gente stava insorgendo contro le truppe tedesche. Egli e una decina di volontari si procurarono delle armi e, guidati da un capitano di artiglieria, riuscirono a sminare il ponte di Chiaiano. Purtroppo al ritorno, in uno scontro a fuoco, rimase gravemente ferito alla gamba destra. Trasportato avventurosamente in ospedale su un carretto di fortuna, si salvò miracolosamente, ma fu segnato per sempre da una menomazione nel camminare. I medici non avrebbero mai potuto immaginare di aver salvato colui che sarebbe diventato uno dei più grandi artisti di Napoli, un patrimonio dell'umanità, Sergio Bruni. Signora, povica una voce una stisa, per maestra che vonna fa spisa, la carretta che tiene campagna, l'accompagna per tutta città, l'accompagna per tutta città. Mona sciassa con russa e con giallo, sa presenta che musica o balla, pazzarielle che stomaca avanza, botte scanza che folla sa fa. A Sergio Bruni. A 11 anni appena già suonava caban di Villaric o clarinetta, e con un filo e voce già cantava quando accennava qualche motivetta. A scuola canta con Parisi e Lama, a Rai con Campese e poi a Fortuna, a diventassero cantanti fama, a diventaste il grande Sergio Bruni. A ogni nota ci mettevo cuore, e villanella, e canta popolare, e storie tristi allegre scende amore, e come sfonda sempre cielo o mare. Favi di Crottero 49, i festival di Napoli, Sanremo, e ogni tanto una canzone nuova, che tutta gente può cantare insieme. E accarezzando una chitarra amica, con sentimento e l'arte rinde in mano, nascette degna una canzone antica, Carmela, e a canta ancora un sana. Dicette Edoardo, tu sei la voce mia, ma Irica, tu sei la voce della città, perciò quando ci piglia la nostalgia, pure per noi, sta voce da cantare. Però, scusa, io ti voglio esprimere un mio parere personale. Mi sembra che le canzoni di oggi siano un po' meno belle di quelle del passato. Guarda, Giorgio, io penso che questo sia un giudizio un po' affrettato, se permetti, perché secondo me bisognerebbe aspettare almeno una ventina d'anni. Io dico che la canzone napoletana è come il vino, bisogna farla stagionare. Bravo! Bravo! Bravo!
quando si parla di Napoli e quando si parla del maestro, si parla di Sergio Bruni. Io sono molto molto emozionato, maestro. Parliamo dopo. No, io volevo soltanto dirvi, perché le do del voi. Parliamo dopo, già cantiamo. Sergio Bruni. Mia cara madre, sabato trasi Natale, e assai lontano che non sapeva mai, come vorrei allumare i tre biancari, come vorrei sentire s'ambugnare, e in me facite lo presepe, e a tavola notti do piatto mio. Facito quando a sera da vigilia, come se mi sa voi stessa purire. E c'è una costa magra, ma sta America, a noi napolitani, per noi non ci danniamo cene d'amore, come amare. Super.